Sto per creare una reazione chimica che sceglierà il ghiaccio! È una produzione Barbie! Barbie darà una festa da ballo! La festa da ballo più magica del mondo! Vediamo cosa c'è nella scatola delle storie! Barbie Fattori è pronta a festeggiare! Vediamo! Gelato? C'è! Pizza? C'è! Gelato alla pizza? Si sta sciogliendo mentre parlo! Devono essere gli ospiti! Oppure qualcuno a cui piace suonare il campanello! Oh no! Felice e bello d'inverno, Barbie! Grazie, è finita per essere venuta! Gli altri invitati stanno per arrivare e io ho combinato un pasticce enorme! Mi è venuta un'idea! Per caso volete uno spuntino? Uno spuntino? Santo cielo! Wow! È stato incredibile! Vedessi che succede quando c'è la zuppa? Felice festa d'inverno, Barbie! Grazie per essere venute! Qualcuno ha visto l'unicorno? Veramente no! Ha tanto da fare in questo periodo dell'anno! Spero che trovi il tempo di venire! Sono sicura che verrà! Balliamo! Felice festa d'inverno, Barbie! Vogliamo rendere la tua festa d'inverno la più bella di sempre, Barbie! Sì, guarda questo! Wow! Adesso sì che è una vera festa d'inverno! Facciamoci un selfie con la neve! Felice! Guarda, siamo venute benissimo! D'accordo, Sirena, è una posa splendida, ma abbiamo finito con le foto! Non sono in posa! Ho la pinna bloccata nella fontana gelare! Oh no! Non ci avevo pensato! Scusa, Sirena! Potete eliminare l'incantesimo? Certo che possiamo! Fantastico! A scuola abbiamo appena imparato ad eliminare l'incantesimo! Tranquilla, Sirena! Ti libereremo! Scusate il ritardo! Puoi aiutarmi! Le fette hanno trasformato la mia festa in un magico mondo d'inverno! Mi hanno gelato la fontana e ora la Sirena è bloccata! Puoi usare la tua scienza per liberarla, per favore? So io che cosa fare! Sto per creare una reazione chimica che scioglierà il ghiaccio! Ha funzionato! Sono libera! È rimasto del gelato alla pizza? Credo di sì! Coraggio, amiche! Balliamo tutte a questa splendida festa! Ora sì che la festa è perfetta! Quasi perfetta! Se solo l'unicorno riuscisse a venire! Sì! Unicorno! Sì! Sì! La festa! È una renoc視! Sì! Sì! Grazie a tutti